Aspetta, aspetta che non c'è già dentro, va che è dentro, è dentro, è dentro, vai dentro ancora, vai adesso che va bene, c'è l'elastico? Sì, aspetta. Sì, rimaniamo con lì, senza altro arriva l'inverno, è qui da sud, è spagliato, è stata la testa, non ha sinistra, aspetta, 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 se Dio scopre, blocca, trozza, perfetto.